Vicepresidente Sergio Bolzonello, durante l'odierna riapertura dell'Infopoint di Sistiana lei ha parlato del potenziale turistico della Baia di Sistiana, sottolineando un aspetto importante, che lo sviluppo turistico deve essere accompagnato da una logica industriale. Cosa ha voluto dire con questo? Quello che ripeto da oltre 4 anni, che non è possibile fare turismo slegato da un ragionamento complessivo che sia quello di un grande progetto che prima delinei quali sono le linee del turismo, e l'abbiamo fatto 4 anni fa, che poi coinvolga tutti gli operatori e li porti a fare dei ragionamenti d'insieme, e che poi ci sia una promozione mondiale, fra virgolette, della regione Friuli Venezia Giulia. All'interno della regione Friuli Venezia Giulia poi ci sono dei territori molto significativi. Uno di questi è sicuramente il Golfo di Trieste, che va promosso nel suo insieme. Non possiamo pensare di promuovere solo Trieste, non possiamo pensare di promuovere solo Sistiana, solo Portopiccolo. Dobbiamo fare un ragionamento complessivo, unendo a questi il Carso, unendo a questi tutta la partita legata alle nostre spiagge. In questo Infopoint di Sistiana, ad esempio, si promuove anche Aquileia, anche Grado, anche l'inizio delle spiagge del Friuli Venezia Giulia, e nello stesso tempo si promuove tutto quello che è la parte vitivinicola e enogastronomica di questa nostra regione, quindi anche il Collio, anche i colli orientali, eccetera. Quindi un insieme di impresa pubblica, di impresa privata, di grande formazione nei confronti degli operatori, che debbono dare all'ospite che arriva in Friuli Venezia Giulia veramente la sensazione di essere coccolato e di essere trattato al meglio. Questa struttura non sarà solo un Infopoint, ma sarà anche una struttura di formazione. Perché? Perché questo territorio ha bisogno di grande formazione, come gli altri, ma questo in particolare, e che vede in questa struttura il posto ideale, nel senso che riesce ad essere da una parte Infopoint, dall'altro ha i locali giusti per poter fare formazione, e su questo Promoturismo si concentrerà moltissimo nei prossimi mesi e nei prossimi anni.